19ª giornata in Serie A, si torna a giocare alla Pala Bianchini. Lynx Latina ospita i vice campioni d'Italia dell'acqua e sapone dopo la grandissima vittoria di martedì contro la Sandro Abate al primo allenamento. Intanto il sinistro di Coco Wellington, intanto Vives, palla fuori, eccolo qui, 1 contro 1 con Palmeggiani, va via Esulito, 1-2, Nicolodi, esce Maggi, sbaglia il passaggio, lo intercetta Calderoli, poi la recupera, c'è Jander, il destro a giro, Mammarella in calcio d'angolo, ancora Coco Wellington, Avellino, Esulito, tenta il mancino, che gol, golazo di Esulito, 1-0, ha visto Maggi fuori dai pali, non ci ha pensato due volte l'ex Napoli. C'è Johnny, il destro, la parata, il palo di Rabal, lo Cicero, ottima l'imbucata per Vives che si gira, va via Vives, il destro addosso a Mammarella del Latina, batte subito Calderoli, Nicolodi, palo, Coco Wellington, Esulito, palla al centro e il raddoppio di Dudu, splendida azione dell'acqua e sapone, il raddoppio, c'è Avellino, ancora Avellino e il gol di Lucio Avellino che non esulta, 3-0 per l'acqua e sapone. 1:45, Murillo, la giocata si accentra, va da Nicolodi, il destro con la parata, anzi il gol di Calderoli, 4-0. Lo Cicero, palo, il destro di Aiello, Mammarella, finisce il primo tempo, 4-0 per l'acqua e sapone, per la squadra vice campione d'Italia. Intanto il destro di Rabal, 1-2 che si chiude, va via Calderoli, il tocco sotto, palla fuori, Esulito, Avellino, Nicolodi, va via Nicolodi, 5-0. La recupera Dudu, riparte l'acqua e sapone, ancora Dudu, il destro di Dudu, la doppietta del numero 30, 6-0 per l'acqua e sapone. Ancora Coco Wellington che va via, Coco Wellington, c'è Rocha, Coco Wellington, 7-0 per l'acqua e sapone. Coco Wellington sale a 10 gol. Johnny, Rabal, il destro e il gol di Jaros Rabal, 7-1, accorcia il Latina, c'è Johnny, parte il numero 28, il destro, la palla non entra, Esulito, si complica un po' la vita, Johnny, e la gol di Johnny, il sesto, anzi parte Jander, il destro e il gol di Jander, 7-3. Parte Esulito e il gol di Esulito, 8-3. Si gira Rabal, la parata di Mammarella, parte Rocha, il destro e il gol di Rocha, 9-3. Ultimo giro di lancette, va via Lo Cicero che apre il destro, Mammarella in calcio d'angolo e finisce la partita, 9-3 per l'acqua e sapone che trova la 10ª vittoria consecutiva.